Buongiorno a Caroli, questa è un'altra perla della collana delle bellezze napoletane, questo paese, questo Napolo meraviglioso, decantato da tutti i poeti, da Ferdinando Russo, Ferdinando Regano, eccetera. Sì figlio, signor, perché se liama Maregliaro? Se liama Maregliaro? Perché se liama Maregliaro? Se liama Maregliaro perché l'acqua è bianca, l'acqua è pulita, è lì. Ah, basta, basta. Ma sapete che di lasciantano quelle portano un po' l'amore? Sì, alla sera, i pesci fanno l'amore, tutti i pesci fanno l'amore. Tutti le sarde, le alice, la sarde col pesce cane, il pesce cane col pesce gatto, la balena col cicinello, il cicinello che ti può dire, il polpadiello di scoglie, il polpadiello. Ah, alice, ma la soppa di pece, la soppa di pece, il polpadiello verace, carosce il polpadiello verace. Ma scusami, where is the famous window? Ah, scusami, su, ma io non capisco. La finestra, la finestra, la finestra, vendi lo seco meco, vendi lo seco meco e ti riporterò